La città politica ha un problema, costa la tua anima, costa la tua libertà giornaliera, di orari, le tue fidanzate ti lasciano perché capiscono che, come diceva, il mio scrittore più famoso di me se guardi fuori dalla finestra stai lavorando, ma non ci vedono mai quando lo dici, pensi a un'altra, ti costa la mattina di sonno fra le 6 e le 7, per quanto ti svegli per andare un attimo a liberare la vescica dall'alco della sera prima, ti viene un'idea carina, pensi come scriverla, quell'ora la perdi. Però la città politica vale il senso del tuo passaggio terreno, perché io resterò nell'universo con i 26 libri che ho fatto se muoio stasera e quelli che farò se morirò tra molti anni. Per cui tutti quei libri sono ciò che lasciamo al mondo futuro, nonché un po' di affetto alle nostre fidanzate.